Io non sono un vero... Cora ridu... Che stai facendo Piki? I nuovi sogni Steve Universe sta per iniziare E sai come mi comporto quando si parla di cembe? Ed io sono sicura che ti sei scordato che sta a controvozzo del bala sta per cominciare adesso E meno male che me lo sono ricordata Ma per favore Perché dovrei vedere quello schifo di cartone? Ero schifoso! Ed è molto meno nervoso di Steve Universe Pensa che tu abbia confuso dramma con noioso Ma tre tu sono schifoso con divertimento Ehi zuccanini di cosa state parlando? Io vorrei guardare il nuovo Steve Universe Ma tra io e quello sono stacco tra le facce da male Senti non mi venga ben niente perché avevo già prenotato il posto per vedere Enrico Morty Credevo che quel bisogno fosse nato in onda la scorsa notte Sì ero occupata così l'ho registrato E non posso aspettare ancora per vederlo Che cavolata Puoi aspettare E poi il nuovo Gravity Post sta per cominciare Ma dai preferisci guardare un cartone per bambini invece che quello per un pubblico adulto? Ti frego Non è che devo usare la matematica per capire un cartone Tu lo guardi solo per il sangue e la vulgarità Come ho detto Sono pubblico adulto Ragazze cosa state discutendo? Io voglio vedere Enrico Morty E io quello nuovo Gravity Falls E Rarity? L'unico creatore che vale la pena vedere Pinky? Sono speciale! Ecco da un botto all'ottaro! Senti abbiamo l'accesso ad internet Perché non potete guardare lì? Per dormire Twilight Ma io sono l'elimento dell'olestà Non della piatteria Io ho rispetto verso il rilascio ufficiale Beh non vedo altre soluzioni Quindi non voglio discussioni riguardanti in tv Ah guarda che tu Wimbyverse Adoro quelle piccole orsi Soprattutto con Claw e non a livello spirituale Ah ok Veramente io ho qualcosa? Trovo da guardare Ah quale sarebbe? Lo sai? Solo un cartone E quale sarebbe? Di... Oh va dai Che vergogna Ti piace quella schifezza? Anche Don piace quel cartone? Scoltatemi Se lo prendete come una parodia del cartone original È molto divertente Questo episodio è strano L'Adora! Quanto odio l'umorismo Grazie a tutti